Rieccoci qua, chiedo alla regia se mette in onda la locandina del 15 dicembre, si vota dalle ore 8 alle ore 20, vota lista Coldirettici Agricoltori Confagricoltura, basta una croce sulla lista, poi ci sono i nostri candidati, quest'oggi abbiamo il candidato per quel che riguarda in modo particolare la bonifica, il consorzio di bonifica Brenta, Renato Marcon con una grande esperienza. Eccola qua la locandina. Per chiudere un po', Maurizio Antonini, parlavamo di energia elettrica, anche produzione di energia elettrica, quindi accedevamo alle centraline, ha un'importanza notevole, in modo particolare questo consorzio, vero? Sì, se noi guardiamo la parte economica ha una rilevanza importantissima, perché comunque le centrali idroelettriche, il consorzio vuol dire avere possibilità economiche e quindi intervenire nel territorio, trasferire quei quattrini che si prendono dalle centraline, trasferire nel territorio e fare attività specifiche all'interno del consorzio. Però noi dobbiamo vederla anche sotto l'aspetto ambientale, perché oggi un consorzio di bonifica che produce energia pulita, quindi con le centraline idroelettriche, è un consorzio molto importante, che oltre all'aspetto economico è anche un aspetto ambientale. E sulla questione ambientale ritorno a dire che i nostri agricoltori presenti nel territorio sono i primi che garantiscono l'ambiente e il territorio e il paesaggio. Per questo bisogna dare il voto con forza alla lista Coldiretti C Agricoltori Italiani Confagricoltura, perché è una lista di agricoltori in cui il territorio, l'ambiente, il paesaggio è l'elemento determinante per far tutto quanto questo, per governare un consorzio di bonifica. Ecco, qua siamo in un'area molto particolare, abbiamo accennato anche all'inizio, ma lo possiamo riprendere, l'area di Camazzole per quanto riguarda un punto di captazione, quindi qua parliamo di acque potabili, cioè una cosa fondamentale. Parliamo di acque potabili che sono... Di altissima qualità, tra l'altro. Di altissima qualità e che sono purtroppo da un certo punto di vista ancora più fondamentali, anche se più fondamentali non si potrebbe dire, perché con le tristi vicende legate al FAS di cui siamo venuti a conoscenza in questi ultimi anni, capiamo bene che noi dobbiamo riuscire a dare a tutti i veneti, non solo a chi vive sopra alla falda che c'è sul Brenta, ma a tutti i veneti dobbiamo dare acqua di qualità. Allora ecco che questo territorio, richiamo appunto un accordo sottoscritto nel 2012, all'epoca Antonini era vicepresidente di questo consorzio di bonifica, io vivevo l'esperienza di sindaco di Piazzola sul Brenta, ma all'epoca abbiamo sottoscritto un accordo nel quale si diceva benissimo, questa area si fa carico di un principio di solidarietà, perché così deve essere, perché l'acqua è di tutti e tutti i cittadini del Veneto hanno il diritto di bere acqua sana, hanno il diritto di bere acqua di qualità. E diciamolo pure, l'acqua del rubinetto, l'acqua cosiddetta del sindaco, è di qualità migliore di quella che si acquista al supermercato e costa anche molto meno. Allora, quando abbiamo delle cose positive dobbiamo dirle, dobbiamo sottolinearle, dobbiamo anche propagandarle. Questo territorio si è reso disponibile a fornire acqua a tutto il Veneto, però questo territorio ha bisogno anche di quegli interventi infrastrutturali, come si dice, affinché l'acqua di qualità ci sia non solo oggi, ma ci sia anche domani e anche dopodomani. Assolutamente. Siamo in chiusura, Maurizio Antonini. Rispondendo al messaggio, collaborazione tra regioni è auspicabile. La collaborazione tra regioni è indispensabile, ma io mi domando dove pensano di vivere i nostri amici del Trentino, quando noi chiediamo con determinazione e forza la possibilità di fare delle dighe che non vanno a impattare sull'ambiente, ma vanno a salvaguardare un intero territorio, e per questi per 30 anni ci stanno dicendo sempre di no. E allora io penso che la collaborazione tra le varie regioni sia una collaborazione fondamentale per il governo dell'intero territorio che noi oggi viviamo. Viviamo su una situazione di grande difficoltà, noi siamo in pianura e quindi l'acqua ci viene tutta giù, abbiamo la necessità di trattenere l'acqua e di rilasciarla nei momenti in cui noi oggi ci serve, quindi per questo la collaborazione del territorio, ma soprattutto la collaborazione con le altre regioni è fondamentale. Grazie molte, io vi ringrazio, buon lavoro, ne avete ancora parecchio da fare, ringrazio i nostri telespettatori, potete scriverci come avete fatto anche per la scorsa puntata, parleremo ancora di questo, basta che vi appuntiate, 15 dicembre ci sono le votazioni per il rinnovo dei consorzi di bonifica, ne parleremo naturalmente ancora, guardate le puntate in replica sul web, grazie, buon proseguimento.